1, vai, 100 a vista, imposta destra 5, tieni largo, destra 5 si fa, 100, imposta sinistra 5, 70, destra 5, 60, destra 4, imposta largo, sinistra 3, sudosso, sporca, 30 destra 4, meno, 50, sinistra 5, tieni, destra 5, vi attento, sinistra 3, gira, 3 gira, 2 tempi, tieni destra 4, 50, destra 3, gira, 3 gira, 30, sinistra 3, gira, 60 destra 5, 30, destra 6, 70, destra 5, 100, molta attenzione, destra 2, imbibio 100 a vista destra 6, vai, dopo la freccetta, molta attenzione, chicane, ingresso sinistro dopo la freccetta attenzione allo stop, sinistra 2, gira 100 a vista sinistra 5, vai, 50 5, vai, 50 destra 5, tieni sinistra 5, vai, 60 imposta largo, punta rail destra 5, lunga lunga, regolare, vai, vai, ed entra al palo 70 imposta, sinistra 4, lunga lunga, finisce alle gobbe più accenno destro, tieni largo più, sinistra 4, lunga lunga lunga, punta il cambio asfalto tieni destra 4, lunga lunga, 20 molta attenzione in versione sinistra imposta destra 4, 20 imposta largo, destra 3, tieni sinistra 3, lunga lunga, 80 destra 5, vai, 40 accenno sinistro, 80 allo stop in versione destra 70 destra 5, vai, 100 a vista destra 5, tieni sinistra 5, vai, vai 100 accenno sinistro dosso 100 a vista chicane ingresso sinistro e quella quadrupla 100 a vista imposta destra 5, vai, 100 attenzione sinistra 2 invidio 100 dosso subito sinistra 3, vai e taglia 80 attenzione destra 4, vai, sporca, tieni 4, vai, sporca, tieni sinistra 4, lunga imposta largo destra 4, 30 attenzione destra 3, giratieni veloce 3, giratieni veloce sinistra 4, lunga lunga 20 dosso dritto vai, 70 destra 4 forse sporca non tagliare 60 imposta sinistra 4, lunga 80 accenno destro 70 destra 4 taglia taglia 80 imposta sinistra 3 3, tieni destra 3 50 molta attenzione destra 3 contropende entra dopo la rotoballa 70 sinistra 4 sconnessa tieni destra 6 tieni sinistra 6 sconnessa stai a destra 100 tieni sinistra 4 100 sconnessi imposta destra 5 80 imposta sinistra 4 meno taglia 4 meno taglia 40 imposta destra 3 70 sinistra 3 diventa 2 invidio 70 diventa 2 invidio 70 imposta destra 3 sudosso normale tra le case 30 imposta sinistra 4 20 imposta destra 4 30 imposta sinistra 4 70 destra 5 tieni sinistra 5 lunga regolare fidati dosso punta il palo ritarda subito destra 5 ritarda il palo destra 5 vai 70 imposta largo destra 4 30 sinistra 3 100 destra 5 gira largo attento spiora la rotoballa gira largo e attento spiora la rotoballa destra 5 80 sinistra 5 70 sinistra 4 lunga lunga fine 6 11 uff 2 2 2 2 3 4 5